Sono Ignazio del Trapani e faccio il comico. Buongiorno, e voi chi siete? Lui è stato rapito dagli alieni. Nel 2012. Quindi è l'intelligenza artificiale. Io sono l'intelligenza siciliana. Fateci delle domande e vi risponderemo. Allora, sì, facciamo delle domande e sentiamo come rispondono le due intelligenze. Chi era Garibaldi? Garibaldi? Chi è? Rispondo io, Garibaldi era un rappresentante di camicia rossa. Bravo. Un'altra, per cortesia? Sì, chi era Muzio Scevola? Muzio Scevola perdeva sempre le scommesse, per questo ha perso la mano. Certo, ma io sono venuto perché basta, tu sai zitto, tutto. stai zitto. Prova ancora. Mamma mia, ma adesso chi è? Una gag. Ti ho detto di abbassare il volume. Ah, Loredana. Risponda. Sì. Non è sono in azione, ciao. Sono in azione. Ti chiamo dopo. A posto. Ah, ok. Lei fa l'ottico? Fa l'ottico? No, io sono così, sono di natura. Ah, non ha un negozio di occhiali? No. Poi racconto pure questo, stavo in ufficio sdraiato, il giorno era il mese di luglio, verso il 15, il 16. Prima di agosto, luglio, giusto? Sì. Ma di che anno, scusi? Era di che anno? Io lo dico subito, del 2022. Sì. Mentre invece lei è stato rapito nel? Nel 2012. Il giorno di? Il 15 di Ferragosto. Come mai? Lei lavorava? No. Io ho finito il lavoro, ma hanno preso dentro all'abitazione. A Ferragosto non lavora nessuno, quindi c'è Ferragosto. Sì, facevo il ristorante, facevo il cameriere. E il giorno dopo non sono andato a lavorare perché ero tutto mal di testa. Perché gli hanno succato tutta l'energia. Tutta l'energia. Dopo io ho telefonato al titolare, gliel'ho detto. Senti, possiamo fare un attimino la tarantella qui dentro? Ma certo. C'è lo trucco, c'è l'inganno, siccio che tutto l'anno ti ritrovi senza muri, senza casa e come vanno. Quello gioco ti legge carti, c'è poi vinci sì li sparti. E se ci pensi un poco tu lo sai lo gioco è fuoco. Chi da destra va a sinistra, picchi c'è con l'amministra, chi da centro è la... Blicche. Ok, questa era? La tarantella. Ogni volta che abbiamo da qualche parte la facciamo. La facciamo. Porta bene? Speriamo. Grazie. Anche la più bella rosa diventa appassita. Va bene, ti aspetto, ma non tutta la vita. Sono Ignazio del Trapani e faccio il comico.